ah è un video? o è una foto? è una foto, è una foto, come è andata? è un tuo video? ah ma... mi sono divertito a video daiele che arriva vai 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 c'è la vai così così io sono andato più così, te lo giusto vai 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 ma sono le gemelle hanno aperto le giugno di partire su due guai vai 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 si è come detto questa partina ci si cazzo che non c'è eppa scrupule senti quanto tirano hai sentito? vai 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 Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vento che sei in cibo, eh? Vai, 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 vai Vai, Riki Vai, Carlo Vai, Carlo Vai, Carlo I-ha Chiudami Vada, via Così, così Io sono andato più Così, te l'ho giusto Allora, mibrai Vai, Carlo Iuh E' una Leonora selva Cossi, cossi, ti è giusto cossi vai vai bravo vai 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 Fede vai Fede vai Fede vai Lallo vai Lallo vai Fede vai Fede vai Fede bravo Fede Ora la rifà tutta, vai in su? Come era la pista ste? Un disastro, un disastro, l'abbiamo in canale vivo, e non riuscire a capire, si è divertito? Dall'altra parte si dai, dall'altra? Incidente! E' un'agonia, quasi peggio che vedi solo le bagnate! Come è andata? E' un video no? Ti prego! Come è andata la tua discesa? Male! Guarda, sono caduto varie volte! Mannaggia! Quindi tempo alto? Si! Circa... 6 ore! Perfetto! Che veramente... dai, cazzarola! Mi sono rialzato, poi mi sono caduto di nuovo! Quindi? Quindi torta di riso! Però mi sa che è scappato un top ten! Dicono le voci! 12 esi! Quanto? 12 esi! 12 esi! 12 esi! Tu invece? Mi sono caduto all'inizio e alla fine! Foto! Come è andata? Hai un video? O è una foto? È una foto, è una foto! Come è andata? È un po' video! Ah... Male! Sono caduto dalla seconda curva! Ti ho messo un minuto per prendere che... Cercavo di salire e invece scivolavo sempre più giù! E nulla! È arrivato in fondo! Già anche qui riuscivo! Stavo per morire! All'ultima curva praticamente! C'è... Il delito! Mi sono divertito a bene! Mamma mia! Piede in terra! Così! Io sono andato giù! Così! Te lo giuro! C'è... Come? Così! Proprio... Culo sulla sella e dove cazzo va? Va! Piedi, costo, rocce! Ma appoggiamo agli alberi! Il peggio del peggio! Sta... Fotonia! Fotonia! Perfetto da te! Il peggio del peggio! Perfetto!